Tanto tempo fa, la bella ninfegille viveva in un bel castello dell'isola polvese, in mezzo ad un grande lago. Un giorno il giovane Trasimeno, figlio del re Tirreno, si avventurò in una battuta di caccia, in un fitto bosco sulle sponde del lago. Andiamo amici, il bosco è ricco di salvaggina, stasera ci aspetta una cena prelibata. Sì andiamo, ci divertiremo, sarà una ricca battuta di caccia! Dopo qualche ora, Trasimeno, uscendo dal bosco, fu attratto dalla vista dell'isola di fronte, alla riva del lago. Che bella isola, deve essere un posto fantastico per viverci! Vide in lontananza un bel castello e sentì una dolce melodia cantata da splendide fanciulle. Che voci celestiali! Sembra di sentire un coro di angeli, ma c'è soprattutto la voce di una fanciulla che si distingue tra le altre. Voglio andare là e scoprire chi canta e chi vive in quel grande castello. Così il ragazzo, attratto da tutto ciò, si tuffò in acqua per raggiungere l'isola. Arrivata la polvese, vide le giovani donne e ascoltò rapito il canto di Agille. L'armoniosità della voce della ragazza e pare la sua bellezza. I suoi lunghi capelli biondi sono il colore del grano maturo. Che splendida creatura! La voglio conoscere! La ragazza dai lunghi capelli era molto bella, così Trasimeno si presentò a lei. Le fece credere di essere un pescatore naufrago a cui era affondata la sua barca. Buongiorno mia signora, scusate se interrompo il vostro dolce canto. Oh, mi avete spaventata, da dove sbucate che non vi ho mai visto da queste parti? Sono un umile pescatore che vive nel villaggio sulla sponda del lago di fronte all'isola. E voi chi siete? Sono la figlia del re, signore di quest'isola, mi chiamo Agille, ma voi come siete arrivati sin qui? Stamattina sono uscito con la mia barca per pescare, come sempre, ma una folata di vento ha rovesciato la mia barca, che è affondata. Così ho raggiunto a nuoto l'isola. Vi prego, aiutatemi. Quest'uomo è bello come il sole, ma c'è qualcosa in lui che non mi convince. La giovane, infatti, non credetta alle sue parole, perché l'uomo aveva un aspetto troppo elegante. Sono pronta ad aiutarvi a rifocillarvi, venite pure nel mio castello, però permettetevi di dirvi che avete dei modi che si addicono a più di un gentiluomo che ha del rozzo pescatore. Il principe fu costretto a rivelare la sua vera identità. Mi avete smascherato, in realtà sono il figlio del re Tirreno, signore del mare. Ho inventato la mia falsa identità per presentarmi a voi, perché avevo paura che altrimenti non mi avreste rivolto la parola. A questo punto i due giovani, come rapiti dalla romantica atmosfera del lago, si prendono per mano e si avviano al castello. La sera stessa, con lo sfondo del magico tramonto sul lago, Trasimeno dichiara il suo amore ad Egille e la chiede in sposa. Mia dolce creatura, avete illuminato con la vostra luce la mia vita. Sono poche ore che ci conosciamo, eppure il pensiero di staccarmi da voi mi fa soffrire. Volete diventare mia sposa, così sarò per sempre con voi in questa splendida isola? Sì, voglio essere la vostra moglie, mio prode. Il matrimonio fu celebrato con una grande festa, ma i due sposi trascorsero solo pochi giorni felici insieme. Una mattina, mentre Trasimeno si sbagnava nelle acque agitate del lago, una grande onda lo travolse e scomparve. In vano Egille chiamò e cercò a lungo il suo sposo, e gli non rispose. Trasimeno, dove sei, mio amore? Dove sei finito? Ti prego, rispondi! Trasimeno sembrava dissolti in ogni goccia d'acqua, come se il lago avesse voluto, oltre il suo corpo, anche il suo nome. Da allora, infatti, quel grande lago fu chiamato Trasimeno. Trasimeno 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 Trasimeno